La Libertas Nuoto Rivoli, provincia di Torino La Due Valli Libertas di Luserno e San Giovanni, provincia di Torino Vediamo le rappresentative di distribuirsi in maniera non ammassata sul bordo della vasca in modo da essere visibili La Esla Nuoto di Torino E infine per il Piemonte la Safa 2000 E infine per il Piemonte la Safa 2000 Il Trentino Alto Vatige con la Rarinantes Valsugana Regione Umbria con Amatori Nuoto Blu La Rarinantes Perugia La Libertas Tirus di Terni La Rarinantes Perugia